buongiorno a tutti e benvenuti alla prima conferenza di questa mattina. Siamo qui con Pedro Pigno, che è il regista di A Fabbrica de Nada, che è uno dei film del concorso di Torino 35. È un film molto particolare di cui noi ci siamo innamorati perché è un film difficilmente classificabile, è una specie di film fiume che cambia continuamente durante la narrazione, ha tantissimi sviluppi inaspettati, però è un film che parte da una tragedia evidentemente collettiva che riguarda il Portogallo così come riguarda buona parte del mondo occidentale, ovvero una crisi del lavoro che significa una crisi generale della società. Siamo in una fabbrica che per una serie di ragioni viene praticamente abbandonata a se stessa e in cui gli operai sono costretti a autogestirsi a un certo punto. Volevo sapere, cominciare a fare una domanda a Pedro, poi voi appena avete una domanda alzate la mano che vi passo la parola, però volevo proprio chiedere a Pedro da dove nasce quest'idea e penso questa esigenza di raccontare un momento di crisi così importante. Então, o projeto inicialmente nasceu de uma colaboração minha com um encenador de teatro que se chama Jorge Silva Melo, que é um senhor mais velho que faz muito teatro e algum cinema. E ele queria adaptar para cinema uma peça de teatro de uma holandesa que se chama Judith Herzberg, que se chama A Fábrica de Nada. E era uma peça de teatro em que uma fábrica fechava, mas era uma peça de teatro musical infantil, em que os heróis da peça são crianças. E portanto eu comecei a trabalhar com ele na escrita do argumento, na escrita do guião, e ao fim de algum tempo, a coisa foi longa, ao fim de 2 anos, por razões pessoais, o Jorge Silva Melo teve que se afastar do projeto e nós na Terra Treme, que somos um coletivo de cineastas, íamos produzir o filme e acabámos por decidir tomar o filme nas nossas mãos e como eu estava dentro do projeto já na escrita, foi decidido que eu iria realizar o filme. Não sei se... Posso continuar? Bom, então, ao apanhar o projeto nas minhas mãos, eu tive que traduzir e reinterpretar essas ideias de base e passá-las para a minha maneira de ver o cinema, para a minha maneira de ver o mundo. E isso aconteceu no ano 2014, numa altura em que Portugal era o pico de uma crise fortíssima, de um sentimento de impotência e de humilhação e de desnorte muito grande. E, portanto, essa questão do trabalho e a questão do final de trabalho, numa altura em que quase 1/3 da população estava no desemprego ou numa crise de emprego, era uma questão muito importante. E, portanto, nós quisemos lançar uma reflexão e uma discussão sobre esse lugar do trabalho no século XXI e sobre o anacronismo que é, neste tempo, o trabalho ter a centralidade que tem na nossa vida. E, portanto, o filme nasceu daí. E como havia esta vontade dupla de fazer um filme sobre uma fábrica que está a fechar e um microcosmos, mas ao mesmo tempo introduzir no filme uma reflexão mais geral que permitisse refletir os problemas que nós vivíamos e os problemas que a sociedade portuguesa e a Europa, no fundo, viviam naquele período. E, portanto, isso fez com que nós tivéssemos que desenhar uma estrutura um bocadinho complexa para que pudéssemos viajar e que pudéssemos introduzir vários registros durante o filme. Il progetto è iniziato in realtà come una collaborazione da parte mia con un regista principalmente teatrale, lavora in parte anche nel cinema, ma è principalmente teatrale, Jorge Silva Melo, che aveva la direzione di questo progetto
E questo in collaborazione, perché si trattava di una trasposizione di quello che è una pièce, diciamo un'opera, scritta da un olandese, Judith Herzberg, che si intitolava proprio The Niets Fabrik, proprio la fabbrica del nulla, e che sarebbe stata che volevamo appunto trasporre però al cinema, però la pièce della scrittrice, dell'autrice olandese era in realtà proprio un musical fatto con bambini, nel senso che i vari personaggi protagonisti eccetera erano dei bambini. Però allora io sono stato coinvolto fin dall'inizio in questo progetto, lavorando anche alla sceneggiatura. Siamo arrivati al punto di sviluppare la sceneggiatura, quando a un certo punto, alla fine, dopo circa 2 anni dall'inizio del progetto, Jorge Silva Melo non ha più potuto seguire il progetto per problemi personali, per cui io sono subentrato, ho preso il progetto, diciamo, ho preso la conduzione, il progetto nelle mie mani, avendo a questo punto, ed è stato, l'abbiamo considerato una cosa logica dal momento che ero parte del progetto fin dall'inizio, appunto, e se ne era parlato, c'era anche una sceneggiatura a cui avevo partecipato. E quindi a questo punto, avendo preso diciamo, la conduzione del progetto, si è resa necessaria, diciamo, un'attività maggiore. Abbiamo, insieme a noi di Terra Treme, questo nostro collettivo di cineasti, abbiamo incominciato a pensare che in realtà quello che volevamo fare era tradurre questa situazione, perché la pièce originale parlava proprio appunto di una fabbrica che stava, questa situazione che c'è nel film, questa fabbrica che stava per chiudere e gli operai che appunto si trovano in quella specifica situazione, di tradurla però non soltanto per il grande schermo ma anche immergerla, reinterpretare la situazione e la storia immergendola in quello che è un contesto reale, attuale a quel tempo, anche di quello che è reale anche della crisi, del periodo della crisi non soltanto del Portogallo, anche europeo, di tutto il resto dell'Europa, ma la crisi con tantissime fabbriche che chiudono e così via, in Portogallo, ovunque, ma in Portogallo particolarmente, ha creato, no, questa sensazione in molte persone che hanno perso il posto di lavoro, ha creato questa situazione con questa sensazione profonda di impotenza, umiliazione, disillusione. Si consideri che proprio in quel periodo, insomma, stiamo parlando di una situazione in cui 1/3 della popolazione portoghese era formata da disoccupati, aveva perso il lavoro. Quindi, oltre a fare questo, quello che volevamo fare è appunto inserirlo, contestualizzarlo nella realtà d'oggi per lanciare, per dare l'avvio a quella che poteva essere una discussione proprio, una discussione, una riflessione, una revisione di quello che è il concetto anche di sinistra del posto di lavoro, che cosa significa, come può essere reinterpretato, al contempo, quindi una riflessione al contempo sviluppando quello che è un film su 2 piani diversi, nel senso su un piano c'è duplice, no? Con 2 facce, nel senso che parla da un punto di vista di questo microcosmo locale che è rappresentato dalla fabbrica che chiude, da quello che succede nella fabbrica, e al contempo la possibilità di avere una riflessione di più ampio respiro che ricomprenda tutto quello che è il punto di vista sul lavoro, sul capitalismo, su tutto quello che sono state le conseguenze non solo in Portogallo ma anche in Europa. E per questo abbiamo sviluppato questa struttura complessa di questo film che ci ha permesso di inserire mano a mano i diversi elementi che puntavano nelle diverse direzioni. Mi viene in mente una cosa, perché appunto lo spunto che nasce da un testo teatrale olandese, il film portato in Portogallo. L'anno scorso avevamo un altro film in concorso che veniva dal Messico, che si chiama Maquinaria Panamericana, che raccontava una storia non simile, ma comunque in cui alla fine una fabbrica che stava per chiudere finiva in mano agli operai. Mi sembra che questo tipo di ragionamento sia un tipo di ragionamento che si debba e si possa fare su scala mondiale piuttosto che solo su scala locale. E poi volevo sapere, proprio rispetto ad altre cose, la speranza è negli operai? Perché tutti i film alla fine si chiudono in cui scompaiono i padroni, diciamo, e gli operai restano quelli che devono fare quasi la guardia al posto di lavoro. Quindi da quel punto di vista, se c'è una speranza, è quella che risiede nei lavoratori? Secondo te?
Bom, eu acho que há uma esperança qualquer, ou seja, não sei se devemos pôr essa responsabilidade às costas de um grupo particular, quer sejam os trabalhadores, que no fundo somos nós, e sobretudo ou se devemos nós, cada um de nós, assumir a responsabilidade, e o filme fala um bocadinho disso, de construir a esperança, não é? De construir perspectivas e construir possibilidades e alternativas. A ideia de haver uma classe, que são os trabalhadores, ou eu acho que isso faz parte da arqueologia política e filosófica do século XX, não é? Hoje em dia as coisas estão... Ou seja, o que é um trabalhador, o que não é um trabalhador, o que é um proletário, o que é um burguês, são categorias que, na minha opinião, na minha humilde opinião, são categorias que não são absolutamente operacionais no tempo que vivemos. Ou seja, operacionais no sentido úteis, não são totalmente úteis, não são totalmente esclarecedoras. Não é? E não falam exatamente com precisão daquilo que nós queremos falar, na minha opinião. E, portanto, eu acho que essa responsabilidade de construir e de guardar uma esperança para o mundo, acho que é uma responsabilidade mais individual e que nós devemos individualmente assumi-la e procurar ver como o fazer coletivamente. E o filme fala exatamente sobre isso, ou seja, como é que nós nos entendemos e como é que nós conseguimos construir un progetto collettivo. Beh, se vogliamo parlare di speranza, in realtà quello di cui parla il film è quello che è la necessità che ciascun individuo assuma, diciamo, la responsabilità di poter costruire e mantenere quello che è la speranza, nel senso poi collettivamente, e questo di cui parla il film, quindi l'interazione e il modo, insomma, di interagire tra le persone per poter capire come poi effettivamente attuare questi approcci a livello appunto collettivo. Le azioni che si devono fare sulla base di quello che però è la presa di responsabilità individuale, nel senso di riconoscere la necessità che ci sia la necessità di una speranza che porti a costruire, mantenere prospettive alternative a quelle che sono le visioni, non soltanto alla situazione della crisi attuale a cui siamo arrivati, grazie e non grazie a quelle che sono le teorie, secondo me, politiche e filosofiche del XIX secolo, e che, opinione personale, soprattutto per quanto riguarda le classificazioni che sono state fatte, il parlare di che cos'è l'operaio borghese, le divisioni e così via, non si applicano più attualmente, a mio avviso, questa è la mia opinione, si applicano più a quelli che sono i personaggi attuali, a quello che è la situazione attuale. Quindi non sono più utili, diciamo così, alla possibilità, e questa è una mia opinione, alla possibilità di arrivare a quella che è una ricostruzione e non aiutano quello che è la situazione attuale. Quindi penso che di questo parla il film, come individualmente si debba accettare la responsabilità della ricostruzione, che però deve essere attuata a livello collettivo, trovando i modi per poterlo fare. Domande? Oh. Una e due, vai, è uguale. Siete stati all'unisono. La mia è una considerazione, una domanda. Volevo chiedere, il suo non è il primo film, l'unico film portoghese al festival. Abbiamo visto c'è Colo, c'è Verão Danado, Spell Reel, e tutti film comunque non di entertainment, insomma, non di puro intrattenimento, ma anche impegnati. La mia domanda è questa: crede che in Portogallo stia nascendo, Portogallo che come l'Italia, l'Irlanda, la Grecia, la Spagna fa parte dei cosiddetti PIGS, stia nascendo un nuovo cinema impegnato, comunque di protesta, o sono esperienze scollegate, casuali?
são filmes muito diferentes. O que estás a falar, eu não vi todos, não conheço todos, mas sei mais ou menos do que é que se tratam. E acho que o cinema português nos últimos anos, sobretudo há uma geração da qual eu faço parte, tem assumido um compromisso muito forte com a experimentação e com uma liberdade criativa que não ou seja, que não está presa ao critério do comercial, não é? E isso é uma luta que temos estado a travar e que depende absolutamente de um modelo de financiamento público do cinema e portanto, eu acho que há esse compromisso não com o cinema político, mas com um cinema de experimentação e com um cinema de risco. E portanto, acho que claramente que as pessoas se assumem como uma corrente, uma tomada de posição contra e a favor de um certo tipo di cinema. Si tratta di film diversi l'uno dall'altro, nel senso io non li ho visti tutti, però più o meno ho idea, insomma, di quello di cui parlino. E in realtà non so se possiamo parlare di una corrente, di un'onda diversa, ma quello che succede in Portogallo ultimamente è che c'è tutta una serie di cineasti che sono molto coinvolti e molto dedicati, diciamo così, molto impegnati nella sperimentazione, nel senso si tratta di un cinema che è molto impegnato verso la sperimentazione, non tanto col cinema verso non un cinema politico, ma è un cinema che corre rischi, ecco, accetta di correre rischi, quindi più sperimentale, alla ricerca di una maggiore libertà creativa. E quindi la possibilità di fare film che siano completamente scollegati, non abbiano nulla a che vedere, che vanno anche contro quelli che sono i pubblici criteri commerciali della commercializzazione del film. Una specie di lotta, no? Che porta quindi, collegata anche a tutto quello che riguarda il finanziamento pubblico, problemi e così via, una specie diciamo, di nuova corrente, se vogliamo dire, che appunto tende verso la sperimentazione e quindi si creano anche delle diciamo, correnti diverse che siano a favore o meno di questi nuovi approcci. Lei? Salve, io volevo chiedere, riguardo al film, essendo che lei ha parlato di appunto un microcosmo all'interno della fabbrica, volevo chiedere come mai ha scelto di raccontare in particolare la vita privata di uno solo degli operai invece di, non so, lasciare meno tempo a questa vita privata di questo singolo operaio e non andare a vedere tutte quelle che erano le diverse realtà di tutti gli operai. Ecco, come mai ha scelto di raccontare proprio di quell'operaio? Perché so contare bom, há um lado da resposta a essa questão que tem a ver com a estrutura que foi herdada da peça de teatro, não é? O filme não tem nada a ver quase com a peça de teatro, são textos muito diferentes, mas há algumas coisas que nós tínhamos que conservar, que tínhamos que guardar, e uma delas é o facto de se passar numa fábrica que está a fechar, outra é o facto de se passar à volta da intimidade de um casal, que é um dos operários dessa fábrica. Claro que isto é a coisa mais clássica que se pode fazer no cinema, não é? Tipo, é pegar, cinético, não é? De pegar numa parte de um todo e seguir só essa parte como representando todo o colapso da intimidade desse todo, não é? Obviamente que podíamos ter ido por outro sítio e ter feito uma espécie de mosaico em que seguíamos vários operários, mas uma vez que tínhamos essa estrutura, ou seja, que tínhamos este texto inicial do qual partimos, aceitámo-lo e ficámos bastante felizes com essa, até porque o filme já tem alguma duração e algum peso e já tem um certo caráter de fragmentação
e de mosaico, não é? Num certo sentido, e portanto ocupar-nos com intimidade mais do que um operário seria uma coisa impossibile de lidar. Perché abbiamo parlato, diciamo, ci siamo concentrati sulla vita privata, su un solo operaio. Questo in realtà è legato inizialmente a quello che è proprio il testo teatrale da cui siamo partiti. Nel senso, il film e il testo teatrale sono due testi separati, nel senso che il film non ha nulla a che vedere, diciamo così, con quello che è il testo teatrale, però abbiamo dovuto mantenere, come si fa in genere, alcune cose le abbiamo mantenute, alcuni elementi li abbiamo mantenuti, e come si fa in genere, no? Quando c'è un riferimento letterario, un testo da cui si parte, come si fa nel cinema, che si prende una parte, la si estrapola, no? Una parte la si toglie dal tutto e si segue quel filone che poi diventa rappresentativo per tutto quello che è, diciamo, il macrocosmo della rappresentazione poi nel film. E quindi avevamo due elementi, abbiamo deciso due elementi, abbiamo identificato che sarebbero rimasti a partire dal testo teatrale, cioè uno era la fabbrica che stava chiudendo, che chiudeva, e tutti gli eventi collegati. Due era, come nel testo teatrale si parlava proprio della vita intima, dell'intimità di questo ragazzo che era anche un operaio di questa fabbrica che chiudeva, e questo l'abbiamo mantenuto perché in realtà noi parliamo si mostra la vita e l'intimità la vita intima, insomma personale, di questi problemi personali di questo ragazzo, che però rappresentano poi, con il collassare della sua vita personale, intimità e così via, di questo suo rapporto, rappresentano anche quello che è il collassare, diciamo, dei rapporti e delle relazioni a livello molto più ampio. E quindi poi naturalmente si è inserito tutto quello che è un mosaico di tutti gli vari operai che circondano questo ragazzo, ma in realtà la questione era: il film ha già una bella durata ed è piuttosto ha un peso, ecco, di per sé, ed è piuttosto già frammentato e frammentario, perché deve seguire tutte queste persone, e sarebbe stato impossibile sviluppare il tema delle vite personali di tutti gli altri. Ringraziamo moltissimo Pedro Pigno, regista di A Fábrica de Nada, in concorso al TFF 35. Grazie mille.